chiesto al sindaco di Annone, non dà una risposta, scappa! Scappa, perché si vergogna! Se toccano una figlia mia vengo a casa sua, non me ne frega niente se ne metti in guerra! Mia toppe si tocca a me figlia! Offese, richieste di dimissioni e anche una minaccia di morte. Sono furiosi alcuni cittadini di Annone Veneto con il sindaco arrivato per un sopralluogo nella palazzina che ospita i 14 migranti arrivati nelle scorse ore da Porto Gruaro, e il video finisce anche su Facebook. Secondo alcuni residenti, il primo cittadino non avrebbe tenuto fede alle promesse di accogliere sul territorio un numero di stranieri inferiore ai 10. Primo cittadino che si difende sottolineando che gli arrivi sono decisi dalla prefettura, ma Alda Toffolon non accetta che gli insulti e la pesante minaccia sia finita anche in rete e pretende che il video, di cui sono a conoscenza anche i carabinieri, venga rimosso. Sono stata sommersa da urla, da accuse, da insulti, eccetera. Quindi io adesso mi sto muovendo con la polizia postale per arrivare a far rimuovere questi siti, queste parole, queste cose che sono andate in giro, insomma, ecco, altrimenti seguirà una querela. Video che divide anche i residenti, anche se il sindaco è convinto che tra i manifestanti ci siano anche cittadini di altri comuni, residenti, quelli di Annone, che chiedono risposte. Ma non è informate, cioè è un'opinione, o no? Cioè non mi sembra informate, cioè io dico lei, io ti ammazzo, vengo a casa tua, è una cosa, ma è una cosa indiretta quella, non è rivolta a lei, è rivolta a tutto il comune. Il video ormai è stato visto da molti e dimostra qual è appunto la realtà della giunta comunale, correlato o meno il video c'è e non è a mio parere offensivo, o comunque se c'è stato detto qualcosa di offensivo, qualche minaccia piuttosto che qualche offesa anche pesante, i responsabili ne subiranno le conseguenze, insomma. Per lunedì prossimo alle 20:30 è annunciata una manifestazione di protesta contro l'amministrazione comunale in piazza Annone. Si chiederanno il rimpatrio dei migranti e le dimissioni del Consiglio. Intanto dalla cooperativa che gestisce l'accoglienza arrivano le rassicurazioni. I migranti si sarebbero offerti di svolgere lavori utili alla comunità, di dialogare con i cittadini e sarebbero sorpresi dalle proteste. Hanno tagliato erba da qui, in questo campo, in là, poi hanno pulito tutto il palazzo. Sì, e hanno fatto anche raccolta differenziata. Ci hanno chiesto addirittura di portarli anche i fiori, a metterli lì, e anche seminali, quelli che si può, per esempio verdura.